Scatman's World. Bene ragazzi, ciao a tutti, commento veneziano. Allora, ho giocato 2 partite che non ho registrato, una in Capital One, quarti di finale, ho vinto con l'Everton 2-1 e questo è importante perché ragazzi lo sapete, nelle coppe nazionali fino alla semifinale non registro, non faccio video e ho provato a simulare con lo standard Liegi perché ero tranquillo, insomma, sapevo che ce la potevo fare, ho vinto 1-0, quindi adesso andare con lo Schalke, ma sono bello tranquillo. Adesso però torniamo sul campionato, Liverpool-Sunderland. Dai fioi. Adesso siamo messi bene perché in realtà siamo al quarto posto, ma soprattutto siamo a 3 punti dalla prima, cioè siamo tutte là, è incredibile, è un campionato meraviglioso, il più bello del mondo. Purtroppo il campionato inglese adesso è il più bello, c'è poco da fare. Dai fiori. Dopo questa c'è l'ultima con lo Schalke, però teoricamente siamo già qualificati e potremo anche simularla e andare direttamente alla partita dopo per ottimizzare alla grande, visto che voglio fare tante stagioni. Bisogna trovare dei compromessi almeno per le coppe nazionali o se sei già passato nella Champions o nelle coppe europee, perché se no non ce la fai proprio. Vai. Moreno con le licenze poetiche come indiane. Attenzione Salvio, vai Salvio, regalamelo adesso prima di uscire. Tira! E c'è il gol di Markovic, incredibile! E deve uscire Markovic, ma segna! E esplode la Coppa, esplode l'Anfield, this is Anfield, 1-0 Liverpool. Bravo Salvio, bravo. Anfield è esploso ragazzi, Anfield è esploso. Adesso dobbiamo stare molto attenti. Perché sicuramente proverà di tutto il Sunderland per pareggiarla, attenzione. Rigore, gliel'ho proprio regalato io. Proprio regalato Skrtel, ammonito. Che errore che ho fatto. Ti prego Mignole, il miracolo di Migno, ti prego Migno. Ti prego Migno, mandiamo a Mignotte se la pari. E c'è il gol, l'ho anche indovinato ma c'è il gol, 1-1. Gelato Anfield. Grande freddezza per la trasformazione dagli 11 metri. È regalato proprio dal commendone. Vabbè. Dai fioi però. Buttare via 2 punti così in casa. Questo che mi fa ancora capire che non sono strapronto. Non sono ancora pronto per lo scudetto. 90esimo. Veramente un rigore straregalato che c'era, perché c'era. Però potevo evitarlo benissimo. Pareggio abbastanza fastidioso. Si contendono il controllo del pallone. Ragazzi, siamo all'Old Trafford. Comunque con lo Schalke ho pareggiato 2-2, l'ho simulata perché l'ho già passato e passo secondo nel girone con il Benfica comunque raggiungibile, quindi potevo arrivare solo secondo, era una gara inutile, secondo posto si va agli ottavi, quindi in Champions League siamo passati, siamo in semifinale di Capital One, quinto posto di campionato, meno 6 adesso dal Tottenham, che ragazzi il Tottenham sta facendo un campionato mostruoso, primo in classifica, grande Tottenham, Markovic, sarebbe bello vincere col Manchester, sarebbe strepitoso. Sturridge. Vai Sturridge, vai Sturridge, e Sturridge se ne va, Sturridge! 1-0 Liverpool! Interrotto la sua astinenza da gol, compagni di squadra, tifosi, ovviamente lui per primo. Grande Sturridge. Hanno aperto le marcature con questo gol, 1-0. Bravi ragazzi, bravi. Il Fella. Sono schierati in campo i suoi uomini, Piero. Merda. Non c'ho il Fella. Occhio al cross. Roba nostra per... Gol dello United, incredibile. Incredibile Matt, vai.
tutto ribaltato. Salvio, C'è l'avanzata del Salvio. giocatore del Liverpool. Salvio, Salvio, può far tutto Salvio. Palla che finisce in corner. Mamma mia, il Manchester rimonta, purtroppo Skirtle di testa non ci Allontana la arriva. minaccia di testa. E chiaramente chi la può prendere se no lo United? È il Falco. Riesco a malapena a sentire la mia voce perché il pubblico di casa sa che questa può essere la svolta della gara e la quantità di decibel è cresciuta a dismisura. Stanno letteralmente trascinando la loro squadra verso il gol. Male, male, male. C'è Sta una brutta botta, ragazzi. energie e forze fresche in questa gara. Stavo vincendo e lo United nel secondo tempo ha ribaltato tutto, porca troia. Questa sconfitta mi allontana di brutto dalla Premier, questa sì. Deve andare al cross. Ecco il tiro. Non ci credo. Allontanano il pericolo. Non c'è neanche fortuna, però veramente. Ultra offensiva, Wilson. Di Maria. Accetta una palla davvero molto pericolosa. Sturridge. Van Persie. Di Maria. Niente, ragazzi, scusate se commento poco, ma sono abbastanza demoralizzato. Non meritavo di perderla Intervento pulito. e purtroppo invece la perdo. Va a cagare, se non cambiamo la classifica sarà disastrosa, Ecco adesso sì sarà il fischio finale. disastrosa. Vittoria per il Manchester United. 2 volte in vantaggio. Vediamo. Siamo al sesto posto a 25 punti a meno 9 dal Tottenham. Adesso è dura, adesso è dura. Siamo anche indietro dal Chelsea, dalle altre. Veramente una battuta d'arresto che non ci voleva. Raga, un saluto dal Comendone. Commenda veneziano, commenda veneziano, commenda veneziano, lo youtubers italiano. Commenda veneziano, commenda veneziano, commenda veneziano, lo youtubers italiano.